Ciao ragazzi, benvenuti e bentornati sul canale. Dopo il video su come si calcola il prezzo di un'opera d'arte, torniamo a parlare di sistema dell'arte. Oggi infatti ho messo insieme 10 cose da sapere sul mondo delle fiere nell'arte. Si tratta di video legati al sistema dell'arte, quindi se sei interessato a questo argomento metti un mi piace e iscriviti al canale. Calendario alla mano, si avvicinano le fiere d'arte. Ricomincia infatti l'anno. Prima a Londra e poi a Bologna ci saranno le prime fiere nazionali e internazionali. Quindi la prima domanda che ci poniamo è: che cos'è una fiera d'arte? La domanda è abbastanza semplice e la risposta altrettanto. Infatti una fiera nel mondo dell'arte è un modo per ritrovarsi per galleristi, collezionisti, curatori e art advisor ovviamente. Si tratta di uno spazio fisico in cui per 3-4 giorni vengono allestiti dei veri e propri stand, quindi dovete immaginare degli spazi espositivi come delle piccole gallerie dove appunto i galleristi mettono insieme dei progetti curatoriali per proporre i nuovi artisti che vogliono in un certo senso far conoscere, oppure quelli che sono già parte del loro gruppo di artisti più noti. Le fiere d'arte però non hanno semplicemente una valenza di carattere economico, quindi non sono semplicemente il luogo in cui effettivamente il gallerista, che è la persona che vuol vendere, e il collezionista, che è la persona che vuol comprare l'arte, si incontrano. Infatti queste hanno, nel loro piccolo, anche un valore di carattere culturale. Spesso vengono infatti proposti dei progetti, quindi la galleria propone un progetto curatoriale e porta in fiera anche una specie di piccola mostra per 3-4 giorni. Alcune infatti delle fiere più importanti internazionali non vengono definite fair, ma show. Passiamo quindi alla seconda domanda, quella legata al calendario: come e quando ci saranno le prossime fiere? Da gennaio a dicembre, quindi durante tutto l'arco dell'anno, gli eventi sono abbastanza fissi. Quindi se pensiamo all'Italia, la fiera di Bologna di gennaio sarà sempre più o meno tra la fine di gennaio e l'inizio di febbraio, e la fiera il MIART a Milano sarà sempre tra marzo e aprile. Queste sono delle date un po' fisse e si possono ovviamente controllare, come dicevo, sui siti ufficiali, però non è l'unico modo. Esistono infatti dei portali come quello di Artsee che permettono di verificare in tutto il mondo quali sono le fiere passate, presenti e ovviamente quelle future. Quindi, dato che inizia il nuovo anno, perché non dare un'occhiata a questo genere di siti per mettere in agenda quelli che sono tutti gli impegni del prossimo anno. Solitamente le fiere vanno da giovedì a domenica, quindi considerate sempre di dover impegnare, se volete andare, il vostro weekend. Domanda quindi numero 3, sempre legata al calendario. Qual è il miglior giorno per andare a visitare una fiera? Come vi spiegavo, vanno appunto dal mercoledì o giovedì fino alla domenica, alcune volte fino al lunedì, però la domenica è proprio il giorno fisso. Ora, cosa accade? I primi 2 giorni, che sia un mercoledì o che sia un giovedì durante la settimana, sono dedicati ai cosiddetti ingressi VIP. Di conseguenza vi sono le vere e proprie inaugurazioni sia della fiera che delle piccole mostre che vi sono all'interno. È possibile partecipare, però si deve ricevere da parte dei galleristi o da parte di particolari collezionisti un invito speciale e quindi non si può acquistare il biglietto per il primo giorno di fiera. Effettivamente vale sempre la pena andare il primo giorno se si riesce ad ottenere questo pass VIP. Se però non si può, non c'è nessun problema. Il giorno che io vi consiglio è quello del venerdì, quindi il primo giorno legato all'accesso al pubblico, per 2 motivi. Il primo motivo è il fatto che riuscirete a trovare fin da subito le opere più interessanti, che sono quelle che per prime vengono esposte. Seconda cosa è che poi durante il sabato e la domenica, essendo il weekend e quindi essendo un po' per tutti il momento più libero della settimana per tutti quelli che lavorano, ovviamente troverete molta più confusione, quindi sarà più difficile fermarvi a chiacchierare o osservare alcune opere, e la confusione alcune volte potrebbe rendere la visita alla fiera un po' più antipatica, un po' più fastidiosa, ecco. Domanda numero 4. Dove acquistare il biglietto e soprattutto quando? Vi sono alcune piccole accortezze che si può in un certo senso cercare di utilizzare. Allora, innanzitutto, se si ha la possibilità di entrare con quel pass VIP o con un biglietto di ingresso gratuito a tutta la fiera, ovviamente si evita di pagare l'ingresso. Però quando questo non accade, allora conviene stare molto attenti. Per le fiere nazionali, come può essere il MIART, per esempio a Milano, il prezzo d'accesso è di circa 15 euro, 12 euro se acquistato online. Inoltre, la possibilità di acquistare online vi permette di evitare le code all'accesso, perché se dovete considerare che una fiera durante una giornata normale è aperta dalle 11 del mattino circa fino alle 7 di sera, dover spendere il proprio tempo e quindi fare anche la fatica di dover stare in fila per acquistare il biglietto diventa effettivamente molto faticoso. Inoltre dovete pensare che per le fiere internazionali come Art Basel il prezzo d'accesso sale fino ai 40 euro circa, di conseguenza comprarlo online
vi permette di poter programmare in anticipo e soprattutto di risparmiare un po'. Punto numero 5. Come organizzare il viaggio e quindi poi soprattutto il giro in fiera? L'importante secondo me è pianificare. Avrete la possibilità online di visualizzare sul sito ufficiale la lista delle gallerie, ma soprattutto degli artisti che saranno in fiera e anche di tutte quelle occasioni che sono appunto di incontro, non soltanto legate alla fiera stessa, ma ai talk che vi sono all'interno, alle mostre particolari. Quindi quello che vi consiglio è: fate un giro sul sito ufficiale, raccogliete tutte le informazioni che vi servono e in alcuni casi, come può essere per Art Basel, scaricate anche l'app sul vostro cellulare, oppure se l'app non esiste o voi non volete scaricarla, arrivate in fiera, prendete subito al volo la mappa. La mappa sarà la vostra migliore amica. Grazie a quella riuscirete ad andare in giro, riuscendo anche ad individuare subito le gallerie che vi interessano con gli artisti che più vi piacciono. Domanda numero 6. Andiamo al cuore della fiera. Come vengono organizzate, chi sceglie le gallerie e chi sceglie gli artisti? Chi partecipa fa la richiesta attraverso una vera e propria application, quindi di conseguenza richiede l'accesso. Ovviamente si paga lo spazio espositivo, di conseguenza più è nota la fiera, più è complesso entrare e riuscire ad ottenere il proprio spazio e maggiore sarà il prezzo che la galleria dovrà pagare. Detto questo, il comitato che sceglie quali gallerie possono accedere a quella fiera e quindi per quell'anno partecipare è formato da curatori, galleristi e collezionisti. Si tratta di un mix in proporzione, alcune volte anche da direttori di musei. Quindi, come potrete immaginare, vi sono degli interessi e delle situazioni, che si vengono a creare di vero e proprio compromesso. Le gallerie più giovani solitamente partono, quando appunto non possono o non riescono a partecipare a fiere importanti, partono dalle fiere locali, che è un'ottima cosa. Le fiere locali infatti danno la possibilità, sia in Italia che all'estero, alle gallerie più giovani e agli artisti emergenti di riuscire ad avere un proprio spazio e al tempo stesso riuscire in un certo senso a farsi strada. Questo non vuol dire che il partecipare ad una fiera minore impedisca con il tempo, con la crescita e con un proprio progetto culturale la partecipazione ad una fiera più grande. Domanda numero 7. Una volta arrivati in fiera, posso chiedere informazioni sull'artista, le opere e soprattutto il prezzo? La risposta è certamente sì, ve lo dico per esperienza. Quando effettivamente si fa un giro per le gallerie in fiera, è giusto chiedere i prezzi. Dovete considerare che durante tutto l'arco dell'anno gli assistenti di galleria, così come i galleristi, se l'assistente non è presente, si preparano per questo. È il loro momento, è il momento in cui loro possono incontrare le persone che sono interessate ai loro artisti e quindi possono promuoverli. Naturalmente le domande sulle opere e sull'artista sono sempre ben accette, anche le domande sui prezzi. Bisogna considerare due cose. Nel caso in cui voi non siate interessati a comprare l'opera, ma siate interessati al prezzo, non vi è nulla di male. Non bisogna però insistere o prendersela se il gallerista ad un certo punto si rende conto che voi non siete interessati e, anche con molta eleganza, decide di rispondere alle domande in quel momento sul prezzo dell'opera di un'altra persona. Potrete capire che quello è il suo momento per vendere l'opera, quindi è giusto anche accettarlo. Seconda cosa, nel momento in cui invece voi siete interessati all'opera e volete richiedere ad esempio non solo il prezzo ma un leggero sconto, potete decidere di farlo, lo potete fare fin dall'inizio. Considerate che il prezzo che viene dato appunto alla persona è un prezzo che poi in un secondo momento può essere scontato. Vi consiglio però, per non indisporre il gallerista, di non chiedere immediatamente uno sconto del 50% ad esempio, ma di chiedere uno sconto che sia del 5 o del 10% al massimo. Domanda numero 8, che è più una curiosità. Cosa sono i bollini rossi vicini alle opere? Per chi è andato in fiera sa già che quei bollini vengono attaccati vicino ad alcune opere dai galleristi. Questo accade quando l'opera è stata venduta. Ma la domanda è: perché semplicemente non tirar via dalla parete l'opera e portarla con sé? Non è come andare a comprare un abito oppure un accessorio. Quando si va in fiera a comprare l'opera d'arte, sia il gallerista che il collezionista hanno interesse nell'acquisto, ma non hanno l'interesse di portare con sé, nel caso del collezionista, per tutta la fiera, l'opera che ha acquistato. Nel caso del gallerista, due sono le motivazioni per le quali si appone appunto questo bollino rosso. La prima è che è motivo di vanto l'essere riusciti a chiudere il contratto, in un certo senso l'affare, e quindi vi è la consapevolezza da parte di terzi che quel gallerista fa dei buoni affari perché chiude dei contratti, chiude delle vendite. La seconda cosa è quella che
Per il gallerista stesso è più comodo non dover durante la fiera, durante la giornata, togliere e rimettere delle opere, ma farlo alla fine della giornata o l'indomani. Quindi il gallerista avrà sempre le sue pareti con le sue opere e i suoi artisti e il collezionista potrà tornare a casa tranquillo, mani libere, e ricevere poi, una volta arrivato a casa, la sua opera. Domanda numero 9. Cosa devo indossare per poter partecipare alla fiera? Non esiste un vero e proprio capo d'abbigliamento che possa essere il capo d'abbigliamento da fiera, però al tempo stesso vedrete presentarvi due diverse situazioni. Sicuramente sarà facile innanzitutto riconoscere gli assistenti o le assistenti di galleria. Si tratta infatti quasi sempre delle persone all'interno della galleria che sono vestite in maniera molto elegante con un tailleur o con un tubino nero. Questo è più semplice per i collezionisti perché riescono ad individuare immediatamente la persona a cui rivolgersi all'interno della galleria, ed è più semplice ovviamente per gli stessi galleristi e per gli assistenti di galleria per riuscire ad avere in un certo senso uno standard, un prototipo di abbigliamento. La situazione opposta che si viene a creare è quella di collezionisti o artisti che si vestono in maniera stravagante, ma non vi è nulla di male, nel senso che la fiera, come può essere la mostra d'arte, è naturalmente un luogo, come altri, in cui si è se stessi e di conseguenza si deve cercare in un certo senso di esprimersi al meglio. È anche quello un modo per esprimere la propria creatività. Di conseguenza potete andare come desiderate, non vi è un vero e proprio modo di vestirsi, però sta a voi decidere appunto come fare. Domanda numero 10, l'ultima. Ci sarà da bere o da mangiare? Questa è una domanda un po' trabocchetto, nel senso che quasi sempre nelle fiere, come anche all'inaugurazione delle mostre, c'è sempre qualcosa da mangiare o qualcosa da bere. Si tratta però per lo più ovviamente di situazioni da aperitivo, diciamo, non di veri e propri pranzi o cene. Per cui si può girare da una galleria all'altra e approfittarne. Ciò non toglie che nelle fiere più importanti, ma anche in quelle minori, alcune minori nazionali, ad esempio in Italia, vi siano dei veri e propri bar, locali interni o un ristorante in cui è possibile mangiare qualcosa o decidere di acquistare anche semplicemente un tramezzino, naturalmente a pagamento in quei casi. Quello che è interessante per le mostre più importanti internazionali e fa parte anche in un certo senso della fiera è anche quello di poter, come può essere per Art Basel, mangiare in uno dei chioschi lo street food che c'è sulla strada e quindi avere l'occasione di uscire per una decina di minuti all'aria aperta in pieno giugno e andare a mangiare in piena Svizzera qualcosa di estremamente buono, di street food, che vi permette anche di fare una piccola pausa. Tantissime sono le fiere sia nazionali che internazionali. Sono tutte diverse fra di loro, può essere Art Basel a Basilea, a Londra, Frieze, ce ne sono davvero in tutto il mondo. In Italia secondo me 3 sono quelle a cui si deve e si può partecipare, perché sono davvero interessanti. Bologna, Milano e Torino. Ad oggi sono le più importanti nel nostro paese e in un certo senso anche quelle che attirano più l'attenzione sia da parte dei collezionisti che da parte degli artisti e dei galleristi. Quello che però voglio dirvi è anche che potete anche partecipare a fiere che sono nazionali e in zone più locali, perché il bello di una fiera è la possibilità non soltanto di incontrare, come dicevo già da prima, persone appassionate al mondo dell'arte, ma anche di scoprire qualcosa in più sul sistema dell'arte e sul valore delle opere. Scoprire i valori dell'arte non soltanto dal punto di vista estetico ma anche dal punto di vista economico, e quindi gli spazi in cui l'arte viene acquistata, venduta, in cui si discute anche di questo, per me è qualcosa di davvero interessante. Abbiamo parlato del prezzo dell'opera, stiamo parlando oggi delle fiere e in futuro vi saranno altri argomenti legati al sistema dell'arte. Quindi se questo video ti è piaciuto, mi raccomando, lascia un like, ma soprattutto iscriviti al canale e attiva la campanella perché ne arriveranno degli altri.